Rieccoci di nuovo insieme, telespettatori di 7 Gold, canale 15 del digitale terrestre. Nuovo anno e anche nuovo orario, perché da questa settimana non più alle ore 13 il mercoledì, ma sempre di mercoledì alle ore 15. Ben trovato al nostro ospite Santo Mazzullo. Ciao Santo, ben contento di ritrovarti e soprattutto ben felice di ritrovarti in campo, perché da qualche settimana sei il nuovo allenatore del Mascalucia San Pio X campionato di promozione. Grazie per l'invito, sì, praticamente da metà di dicembre la società mi ha chiamato per allenare l'Under 17, ho cominciato con loro, poi praticamente ad un certo punto mi hanno chiamato per la Juniores e la settimana successiva sono stato messo in prima squadra. Una prima squadra che in questo momento magari in classifica non è certamente in una posizione ottimale, però c'è ancora margine. Sì, purtroppo la squadra in questo momento è penultima insieme alla Canicattini, però ancora il campionato è lungo. Domenica abbiamo fatto la prima gara, anche se l'abbiamo persa, una gara un po' strana perché abbiamo giocato, avete giocato contro il Megara ad Augusta con un vento pazzesco, non si poteva giocare. Loro hanno trovato due jolly e noi abbiamo provato anche, abbiamo avuto il pallino del gioco il primo tempo, abbiamo trovato anche una traversa, c'era un rigore che non ci è stato dato, però è inutile commentare questa partita. Diciamo che la vostra salvezza non passa certamente sì, da Augusta. Assolutamente, noi la nostra salvezza passa già da domenica perché abbiamo uno scontro diretto contro il Villaggio Sant'Agata e da oggi la cominceremo a preparare nel migliore dei modi. Una prima squadra che comunque ha un'ossatura molto giovane, perché dalla squadra juniores viene praticamente presa un po' tutta la parte più importante. Sì, perché praticamente la società quest'anno ha fatto questa scelta, la squadra è tutta giovane, a parte 3-4 giocatori che abbiamo preso adesso nel mercato di dicembre. È una squadra che è composta da tanti talenti giovani che quando sono arrivato io mi sono reso conto che ancora non erano assemblati bene, che a livello tattico avevano qualche lacuna. Io sono arrivato da 2 settimane, sto facendo un lavoro importante col mio staff e ripeto, il campionato è lungo e noi insieme alla squadra e alla società siamo prefissati di salvarci e sono sicuro che lo faremo. Tra l'altro sottolineiamo anche insomma, la tua bella esperienza in altre categorie, il fatto di insomma, metterti in gioco in un campionato certamente insidioso come quello della promozione, dà comunque merito anche alla tua voglia anche di ritornare in campo. Sì, assolutamente. Dopo tutto quello che ho passato quest'estate, purtroppo sono cose che neanche sai che ti possono succedere. Praticamente a maggio la mia testa si è sconnessa col corpo, adesso ne sto parlando in maniera serena e questa è una cosa importante. Perché oramai ho quasi finito il percorso, quindi sono stato 5 mesi in una clinica psichiatrica con la depressione maggiore, grazie a Dio, grazie ai medici, alla preghiera che mi ha aiutato tantissimo. Che belle cose che dici, servono anche da monito a chi ci sta seguendo. E soprattutto anche alla vicinanza di qualche amico, perché in questi momenti poi tu vedi effettivamente chi ti è amico. Sono riuscito a vincere la mia mente. Tra l'altro io sottolineerei anche che comunque il campo probabilmente è la migliore medicina. Sì, perché quando sono uscito il 10-10 del 2023, dove ovviamente per me è stata una rinascita, oltre a trovare me stesso, ho trovato tanti amici che sono venuti a casa, ci siamo visti, abbiamo parlato, mi hanno abbracciato. Però mi mancava l'ultimo tassello, che era quello del campo, perché ovviamente quando vai in campo ti dimentichi tutto, pensi solamente a quello. Ora al giorno, anziché non fare nulla, nel senso che andare in giro, sono a casa a preparare l'allenamento, quindi già sono
sono abbastanza carico, sono cambiato, sono Adesso un'altra bisogna persona. solo salvare questa bella realtà di Assolutamente. Mascalucia e magari prenderti qualche bella soddisfazione Me con lo, me lo sono, la ri- squadra me lo juniores. sono ripromesso, sì, perché con la prima squadra sì, sicuramente ci salveremo. Con la Juniors invece ho fatto la prima gara, abbiamo battuto una buona squadra, la Cantera, e siamo primi in campionato, quindi tutto sta procedendo bene. Stai seguendo anche il calcio dilettantistico che parla di Serie D e di eccellenza Certo, cioè, sicuramente, no? assolutamente Che ne sempre. pensi subito di questo Trapani, ma anche di questo Siracusa che certamente non molla? Saranno queste le due squadre che si contenderanno probabilmente con la terza incomoda che potrebbe essere la Vibonese, la vittoria finale nel girone I. Beh, il Trapani non è una sorpresa, perché già l'anno scorso aveva fatto un gran campionato, poi il mister Torrisi, Alfio, è preparatissimo, è un allenatore che sa lavorare bene con la squadra. Secondo me i valori del campionato sono quelli. Il Siracusa ha anche c'ha una corazzata, perché Gaspare Cacciola è bravissimo, è un bravo allenatore, lavora bene, è meticoloso. Sì, secondo me le squadre che arriveranno in fondo sono quelle tre, perché la Vibonese sta correndo. Tentando magari poi successivamente un ripescaggio, anche se Sì, sappiamo sì, benissimo sì, che sì, insomma il ripescaggio in Lega Pro partendo dai ripescaggi della Serie D è certo. sempre molto difficoltoso. Assolutamente, però secondo me alla fine fra Trapani e Siracusa sarà però in questo momento il Trapani vince sempre, e quindi bisogna Diamo merito. assolutamente, diamo merito al Trapani, al presidente che ha costruito una grande squadra insieme al direttore sportivo. Alfio poi non lo scopro io, quindi sono contento per lui e per per il Trapani, perché è una gran bella squadra. Sono ritornati tutti in campo domenica 7, partiamo dunque con la Serie D. Prima giornata di ritorno, eccola qua la schermata dei risultati. Vibonese Calcio batte Gioiese 1918 3-0, Licata Calcio Acragas 0-0, Portici Real Casalnuovo 0-0, FC Trapani batte Ragusa Calcio 3-0, Siracusa Calcio batte Canicattì 3-2, Città di Sant'Agata batte Castrovillari 3-0, Città di Aciriale batte Nuovi Gea Virtus 1-0, la partita tra San Luca e Locri si giocherà oggi pomeriggio. In classifica abbiamo detto dunque della conferma dell'FC Trapani, al primo posto con 50 punti, con 46 Siracusa Calcio, 43 Vibonese Calcio, con 32 LFA Reggio Calabria, 30 punti per il Real Casalnuovo, 29 Città di Sant'Agata, 27 Licata Calcio e Città di Aciriale, con 25 punti il Ragusa Calcio, 22 Acragas, 20 punti San Cataldese, 19 Portici con 18 Canicattì, 17 Nuovi Gea Virtus, con 15 Locri 1909, 11 punti per il San Luca, 8 punti per il Castrovillari, chiude la classifica la Gioiese 1918 con 4 punti. Di nuovo tutti in campo domenica 14 per la seconda giornata. Questi gli incontri: Acragas Gioiese 1918, Canicattì Portici, Castrovillari Ragusa Calcio, LFA Reggio Calabria Città di Aciriale, Locri 1909 Siracusa Calcio, Real Casalnuovo Licata Calcio, San Cataldese San Luca, Vibonese Calcio Città di Sant'Agata, riposeranno FC Trapani e Nuovi Gea Virtus. Partiamo adesso dalla vittoria della Vibonese Calcio 3-0 in casa della Gioiese 1918. Terza incomoda, però attenzione, il campionato è ancora lunghissimo. Assolutamente, ancora è lunghissimo. Poi ci sono squadre che a volte nei mesi gennaio, febbraio hanno un calo, perché hanno fatto una preparazione importante durante queste feste di Natale, quindi possibilmente potrebbe arrivare anche il quarto incomodo, come L'LFA Reggio Calabria. sì, Reggio Calabria, come potrebbe rimanere la stessa classifica. Certamente 7 punti sono però tanti da recuperare per la Vibonese. In Serie D 7 punti sono un abisso, è vero, hai ragione. Finisce invece in parità lo scontro tra Licata Calcio e Acragas, due squadre che si trovano in una situazione abbastanza strana in classifica.
a metà tra la possibilità di avere un ruolo anche nei playoff e certamente un po' distanti comunque dalla zona retrocessione. Che campionato stanno disputando queste due squadre secondo te? Il Licata si conferma sempre una squadra che praticamente che può vincere tutte le gare e le può anche perdere, però l'allenatore Pippetto Romano è un allenatore molto navigato in queste categorie, poi il direttore Giovanni Martello è una persona molto preparata, quindi Licata secondo me sta facendo il campionato giusto e l'Agragas era partita anche con i favori del pronostico, visto che aveva fatto una bella campagna acquisti. Una bellissima campagna acquisti, però può capitare l'annata dove tu a volte c'è una partita che puoi vincere e poi la perdi. Valutando tra l'altro che insomma è una neopromossa. Assolutamente, no? Però conoscendo anche il debutto di Coppa, conoscendo Marco Coppa, il mister, e conoscendo Graziano Strano, sono sicuro che l'Agragas in questo girone di ritorno farà bene. Guardiamoci gli highlights, il pareggio tra Licata Calcio e Agragas. Squadre che entrano lentamente sul terreno di gioco del Saraceno, Licata con la divisa strisce giallo-blu, invece Agragas strisce bianco-azzurre, e partono i cori e la coreografia, come detto, di questa sfida. In posizione regolare Saito è a tu per tu con Sorrentino, perde però il possesso del pallone, attenzione ancora, azione del Licata, rotolo in mezzo e la libera Rechichi, sbaglia un'azione colossale. Garufo, rilancio lungo, buono per Sanseverino che spazia, attenzione, contropiede a Cragantino, Sanseverino entra in aria al vertice di sinistro dell'area, Sanseverino le finte, pallone sul destro, il cross fuori aria verso il rotulo di prima, Minacori, la domestica, Minacori, palla che rimane, rotulo, fischiato un fallo a Minacori, ma ci è sembrato abbastanza generoso. Pallone in profondità, bene per Giannone, il cross, Minacori e il suo tiro viene deviato in maniera decisiva da Rechichi. Rotulo punta Sanseverino, entra in aria, Rotulo, il cross sul primo palo, ancora il portiere a dire no. Stavolta temporeggia il numero 8. Prova a superare in velocità Di Mauro, lo aggira bene, il cross sul secondo palo, Cappello, anticipa Currò, che era pronto lì per ribadirle in rete, infatti urla Currò contro Cappello. È un 3 contro 3, Rotulo ai 20 metri, il tiro, il palo esterno di Rotulo, Murgia, pallone sul destro, Murgia, alto. Nella tre quarti giallo-blu va il rilancio lungo, ma c'è il triplice fischio, finisce 0-0 tra Licata e Agragas, si allunga a 6 la striscia di risultati senza vittorie per i giallo-blu che non vanno oltre lo 0-0 contro la formazione agrigentina. Ritorniamo a parlare del Trapani, 3-0 in casa del Ragusa, un Ragusa che sin qui ha certamente disputato una stagione più che accettabile. Sappiamo benissimo che insomma fare punti con il Trapani è sempre molto difficile. Assolutamente sì, anche se secondo me il Ragusa sta rispettando quello che è il suo campionato, anzi ha fatto anche qualche vittoria anche fuori casa e mi permetto di dire, secondo me ha il difensore centrale più forte che c'è nella categoria della D, che è Mbaye, che ho avuto a Troina, un ragazzo eccezionale, bravissimo, ma che in campo è una muraglia, si fa sentire, anche perché fisicamente è molto importante. E poi la cosa bellissima che è un bravissimo ragazzo, figurati, che mi è stato anche vicino nei momenti bui della mia vita. Guardiamoci adesso le interviste post partita. Vittoria del Trapani 3-0 contro il Ragusa Calcio. Vittoria importante in una partita comunque complicata, e poi grazie al lavoro che ha fatto la squadra ha fatto sembrare il coefficiente di difficoltà inferiore a quello che era realmente e quello che era previsto. Era importante ripartire con il piede giusto dopo la sosta. La squadra ha fatto un grande approccio alla gara,
siamo stati intensi, corti, compatti, aggressivi, a tratti anche feroci. Dai primi minuti penso che si è visto che quello che ho detto in conferenza stampa pre-gara, dove ho rimarcato l'intensità messa in queste settimane, nonostante il focus della gara era lontano, l'abbiamo dimostrato in campo, e questa era la cosa più importante, perché come ho detto prima era una partita difficile, complicata, non solo per l'avversario, che avevo detto che nelle ultime 6 gare non aveva subito gol se non su calcio piazzato, veniva da 5 risultati utili consecutivi, esclusa la sconfitta col Sant'Agata, e poi un'altra insidia era quella del rientro dopo le feste. Quindi c'erano tanti aspetti che potevano preoccuparci, però la squadra è encomiabile, impeccabile sotto il profilo tattico dell'atteggiamento, quindi sono contento e soddisfatto, ho fatto i complimenti ai ragazzi, e questa è una vittoria sicuramente importante che comunque ci permette ancora di fare punti, di non prendere gol, e quindi va bene così. Adesso testa alla prossima, che comunque è un'altra partita casalinga, che anche se sulla carta sembra semplice ha tante insidie nascoste anche quelle. Il giorno di ritorno è questo, dobbiamo mettercelo in testa, partite facili non ce ne sono, soprattutto in trasferta. Dopo la pausa non è mai facile ripartire così come siamo ripartiti. Sono contento di essere tornato in campo perché mi mancava tanto. Sicuramente non ho passato un bel periodo, però ho lavorato per essere qua, per ripartire col piede giusto. Le condizioni meteo sicuramente non erano delle migliori, poi ripartire dopo una lunga pausa, come ho detto prima, non è mai facile. Abbiamo dimostrato di aver acquisito una mentalità giusta che stiamo portando avanti nelle settimane e che ci deve far fare la differenza da qui a fine anno. Ci giochiamo tutto in questa seconda parte di campionato, io ho il mio pensiero e me lo tengo per me. 3-0 la vittoria della città di Sant'Agata contro un Castrovillari che a questo punto certamente è in enorme difficoltà, la salvezza diventa quasi un miraggio. Sì, assolutamente, il Castrovillari quest'anno, non so il motivo, ha costruito una squadra che per quello che sta dando nel campionato penso che lotterà fino alla fine per retrocedere o fare il play-out. Tra l'altro ci sorprende e un po' ci spiazza, no? Perché il Castrovillari ci ha sempre abituato a campionati di una certa qualità e quantità. Assolutamente, anche perché Castrovillari è una città abbastanza importante, ha fatto sempre squadre competitive. Quest'anno a volte, sai, può capitare la stagione sbagliata, si sbaglia il mercato e succedono queste cose. In questo caso buona la partita per il Città di Sant'Agata che si conferma certamente in un grande momento di forma, ma soprattutto rientra un po' nel discorso playoff. Sant'Agata oramai è una realtà della Serie D importante, perché ogni anno fa campionati importanti e sono convinto che sarà una delle squadre che lotterà per i playoff. Anche se però c'è un po' di polemica perché poco pubblico segue la squadra in casa. Io quando ho allenato l'Orlandina avevo lo stesso problema, in casa venivano solamente 30, 40, 50 persone, il problema è che lì non c'è la cultura del calcio, purtroppo, perché sai, all'Orlandina c'è l'Orlandina Basket, la pallacanestro, le cose, quindi vanno a vedere queste partite. E ci dispiace. È peccato, perché secondo me una squadra che già è consolidata nel campionato di Serie D almeno merita una cornice di pubblico più importante. Guardiamoci gli highlights, vittoria 3-0 proprio della Città di Sant'Agata contro il Castrovillari. Il Città di Sant'Agata non si distrae e riparte col piglio giusto dopo le feste, battendo 3-0 il Castrovillari alla prima del girone di ritorno. Al quinto, palla dentro di Squillace, sponda di Alagna per Saverino che non trova la porta per centimetri. Al nono, ancora Capitan Squillace, mette in mezzo per Saverino che stacca di testa e colpisce il palo. L'azione prosegue, Aquino in ribattuta trova attento Patitucci. Il Castrovillari si affaccia in area avversaria al 17esimo quando Izco salta più in alto di tutti e colpisce la traversa.
Dall'altra parte al 25esimo ancora Squillace al volo, chiama Patitucci agli straordinari. Passa un minuto e il Sant'Agata la sblocca. Alagna approfitta di un'ingenuità di Abbenante, gli soffia palla, entra in aria e realizza in solitudine a fil di palo. Dopo il gol del vantaggio, Sant'Agata ancora pericoloso al 32esimo con Squillace che dal limite alza troppo la mira. Poi al 42esimo, cross di Marcellino, Patitucci non la tiene, poi respinge la zampata di Alagna, infine Aquino mette al lato d'un soffio. Dopo l'intervallo, già al secondo minuto, Alagna la palla del match point, l'attaccante sant'agatese ottimamente lanciato da Marcellino scarta anche il portiere ma conclude sull'esterno della rete. Al terzo minuto, altro squillo del Castrovillari con Candilio che da fuori trova attento Iovino. Al decimo, Saverino semina il panico sulla tre quarti e impegna Patitucci. Sono le prove del gol che arriva al 15esimo con Nunzi che apparecchia per Saverino, il cui colpo da biliardo si appoggia al palo e si insacca. Il Sant'Agata non è ancora sazio e al 29esimo Capogna, appena dentro l'aria, non trova lo specchio spalancato davanti a sé. Alla mezz'ora ci prova invece il neoarrivato Fiorillo che dal limite centra il palo. Poi al 35esimo ancora Fiorillo non sfrutta l'errore di Patitucci e mette al lato da buona posizione. Al 36esimo i padroni di casa calano il tris. La portata di Alagna da fuori è respinta da Patitucci e Marcellino sotto porta non può sbagliare e firma la rete personale. Ostacolo superato dunque in scioltezza per la squadra di Michele Facciolo che conquista così la nona vittoria della sua stagione e continua a veleggiare al sesto posto in classifica, quota 29 punti per il Castrovillari e invece sempre più notte fonda. Parliamo della città di Aciriale, hanno resettato di nuovo il tutto, nuova scelta tecnica, qualche innesto certamente molto interessante, una città di Aciriale che continua a salire in classifica, guarda secondo me un pochettino anche il discorso dei playoff, anche se forse è un po' prematuro adesso ad inizio girone di ritorno. Se non erro già hanno preso 3 allenatori, quindi sì. Tutto questo consiste che praticamente la squadra viene un attimino, perché sai un allenatore gioca in un modo, un allenatore gioca in un altro modo, quindi un attimino c'è, però adesso hanno preso Maurizio e secondo me è il viatico giusto, anche perché Maurizio ne conosce la piazza, ha giocato con la Cireale, quindi sa come è, secondo me era una scelta che doveva essere fatta prima. Il tabellino del campionato di Serie D lo chiudiamo con il Siracusa Calcio, Siracusa che vince una partita che all'inizio sembrava quasi impossibile da recuperare, 2 gol importanti del Canicattì. Recuperare 2 gol con una squadra che deve assolutamente vincere la partita certamente non è una cosa facile. Non è una cosa facile, però per i componenti della rosa del Siracusa tutto è possibile. La Serie D è anche questa, a volte sai tu sei secondo, giochi col Canicattì, sdobbi un po' la situazione, becchi 2 gol, inizi mollo, prendi 2 gol e poi non è facile, quindi voglio dire onore al Canicattì che ha fatto i 2 gol, però secondo me il divario era troppo esagerato. Il Siracusa è una squadra costruita per vincere, quindi può anche andare anche a recuperare i 3 gol. Guardiamoci gli highlights, vittoria 3-2 del Siracusa contro il Canicattì. Benvenuti allo stadio Nicola De Simone per Siracusa Canicattì, gara valida per la 20ª giornata del girone I del campionato di Serie D. Le squadre fanno il loro ingresso in campo mentre parte l'inno del Siracusa azzurro. I giocatori del Siracusa, come ormai di consueto, sono sempre accompagnati da numerosissimi bambini. Attenzione, intanto il Canicattì in avanti, la grande parata di Lamberti che però non riesce ad evitare il gol del vantaggio del Canicattì. La firma è quella del capitano Giuseppe Tedesco. Chiude stavolta bene Sussi, il rimpallo favorisce Sidibe che si può lanciare verso l'area di Lamberti. Sidibe entra in area, il cross sul secondo palo, interviene Iezzi ed è il raddoppio del Canicattì. Clamoroso quello che sta accadendo al De Simone quest'oggi, 2 tiri in porta, 2 gol del Canicattì. Il pallone dalle parti di Aliperta che controlla con il mancino, poi apre dove c'è Zampa, davvero sempre protagonista in fase offensiva il numero 28, il cross di Senna sul secondo palo, Alba!
E serviva questo, serviva un guizzo, serviva la possibilità di riaprire i conti subito al Siracusa, che adesso ci prova ancora con Aliberti, il cross al centro! Joaquin Sus! Esulta il presidente Alessandro Ricci, che fa davvero impazzire la tribuna, mentre qua c'è il gol! Fortignone! La ribalta il Siracusa, cala il sipario e il Siracusa trova una vittoria davvero clamorosa. Il Siracusa ha un cuore enorme ed è una squadra che non muore mai. Sotto di 2 gol nel primo tempo, nella ripresa, nel giro di 3 minuti ha ribaltato il risultato, chiudendo una partita che entrerà nella storia e nel cuore di tantissimi tifosi azzurri. Abbiamo dunque concluso il tabellino riguardante il campionato di Serie D, ma per chiuderlo io voglio un tuo pronostico secco, diretto. Chi vincerà questo girone I? Il Trapani. Siamo sicuri? Per me sì. Nessun ripensamento allora. Le Anche altre se, saranno anche solo a se guardare. mi dispiace per il Siracusa, ti dico la verità, però sono convinto che nei playoff il Siracusa andrà avanti. Bene, allora con il pronostico di mister Santo Mazzullo riguardante questo campionato di Serie D chiudiamo la prima parte, rimanete con noi, nella seconda parte parleremo dei 2 gironi del campionato di eccellenza, ma parleremo di nuovo anche di questo Mascalucia San Pio X che partecipa al campionato di promozione. A tra poco. Benvenuti da Giada Immobiliare. La professionalità come punto di partenza, la qualità dei servizi come riferimento essenziale. Tutto questo è Giada Immobiliare di Giuseppe D'Antoni. Servizi di compravendita ed affitti, supporto per concessioni mutui e consulenza finanziaria ed inoltre assistenza a partecipazione ad aste giudiziarie e consulenza tecnico-legale. Giada Immobiliare, via Etnea 734, Catania. Info 095 61 74 981 oppure 095 61 74 973. Visita il sito con le nostre proposte www.giada-immobiliare.it. Giada Immobiliare, insieme a te per comprare e vendere. La tecnologia e la competenza al vostro servizio. Energy Clima, Technology for Life. Il riscaldamento ed il condizionamento non sono più un problema. Da Energy Clima, servizio, qualità ed efficienza nel montaggio e smontaggio. Ed inoltre smaltimento del vostro vecchio impianto. Energy Clima, soluzioni uniche per il riscaldamento solare e fotovoltaico. Da Energy Clima, le marche più prestigiose del settore. Climatizzazione Fujitsu, Hisense, Baxi, Mitsui, Toshiba, Clivet. Energy Clima, assistenza completa, dalla manutenzione al bollino di verifica della vostra caldaia. Pagamenti con rateizzazione agevolata ed inoltre detrazione fiscale tramite pratica Enea. Energy Clima. Visitate il nostro punto vendita a San Giovanni La Punta in via Montello 7/A. Infoline 095 80 37 031. Energy Clima, Technology for Life. Rieccoci di nuovo insieme, seconda parte di penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai, il calcio dilettantistico in questa puntata che parla di Serie D e che parla anche del campionato di eccellenza.
Allora, mister Santo Mazzullo, 2 gironi di eccellenza certamente molto interessanti. Nel girone A c'è questa lotta tra Nissa, Pro Favara, con qualche altra squadra che potrebbe eventualmente entrare nel gruppo, su tutti il Mazzara, mentre nel girone B abbiamo questa lotta quasi a 3, io direi a 2, tra Enna e Paternò, un po' distaccata la squadra modicana di Pippo Strano. Come vedi questa situazione soprattutto nel girone A? Girone A, secondo me la Nissa è una corazzata, è una squadra che potrebbe fare benissimo anche la Serie D e sono convinto che alla fine la Nissa la spunterà sulle altre 2. Quindi favorita la Nissa, Sì, nel sì. girone B invece Girone questa B. lotta Enna-Paternò? Molti pensano che sia un miracolo del Paternò, però io conoscendo il mister che è un grande allenatore, è preparatissimo, poi lui ha un cerchio di giocatori che si porta con Sì, sé ex Ragusa. da Ragusa, non è un miracolo, è una situazione normale. Il Paternò sta facendo una grandissima stagione. Tra l'altro in finale di Coppa pure. In finale di Coppa, assolutamente. Mi sono sentito la settimana scorsa col mister e io sono convinto che il Paternò fino alla fine possa vincere questo campionato, anzi me lo auguro. Partiamo dal girone A questo punto con risultati e anche la classifica. Anche qui si è giocata la prima giornata di ritorno, eccola qua la schermata dei risultati. Aspra, Athletic Club Palermo 1-1, Accademia Trapani, Folgore Castelvetrano 1-1, Don Carlo Misilmeri batte Casteldaccia 1-0, Pro Favara batte Geraci 3-1, Unitas Sciacca, Mazzara 46 0-0, Castellammare batte Mazzara 5-1, Nissa FC batte Oratorio San Cile San Giorgio 3-2 ed infine Super Giovane Castelbuono batte Fulgatore 3-1. Continua la marcia vincente della Nissa di Nicola Terranova, sempre al primo posto con 46 punti. A 40 il Pro Favara con 34, Mazzara 46, 27 Super Giovane Castelbuono con 25 Castellammare, 23 Athletic Club Palermo, 21 punti per l'Unitas Sciacca, 19 Geraci e Don Carlo Misilmeri con 18 Folgore Castelvetrano, 17 punti Oratorio San Cile San Giorgio e Casteldaccia, 16 punti Accademia Trapani con 10 il Fulgatore, chiudono la classifica Mazzara ed Aspra con 8 punti. Parliamo subito del Pro Favara, secondo posto in classifica, si continua ancora a vincere, ma questa Nissa sembra proprio non perdere un colpo. No, assolutamente no, anche perché, ripeto, l'allenatore Terranova, allenatore che ha sempre vinto, quindi ha la mentalità vincente. Però la Pro Favara è sempre stata una squadra, una società che ha creato sempre grattacapi, che crea squadre importanti, quindi è una lotta a 2, però ti ripeto, secondo me alla fine la spunterà la Nissa. In questo caso nel campionato d'eccellenza sappiamo benissimo che il gioco dei playoff è importantissimo, Importantissimo, no? assolutamente sì. Quindi se non si vince il campionato, quantomeno la chance di un possibile passaggio in categoria superiore, seppur con le finali nazionali playoff, è sempre fattibile. Sembra una bella vetrina ed è fattibile, assolutamente. Tra l'altro il Pro Favara comunque all'interno della sua squadra ha quei 2-3 elementi di categoria superiore. Assolutamente sì, sono d'accordo. La sorpresa in questo girone A del campionato di eccellenza attualmente io credo sia la Don Carlo Misilmeri. Dall'arrivo di Tommaso Napoli, 4 partite, 4 vittorie. Come si spiega questa trasformazione? La trasformazione è, tra virgolette, è come io in questo momento, no? Tu la prima cosa che devi fare quando arrivi in una società, lavorare sulla mente anche esatto, dei giocatori, in una squadra che sta facendo male, la prima cosa che devi fare è lavorare sulla testa del giocatore, farlo sentire importante e poi lavorare sugli aspetti che secondo me non vanno bene sul campo. E secondo me il mister Tommaso Napoli, che mi ricordo quando ero nel Catania, lui giocava in prima squadra,
ragazzo veramente splendido che merita quello che sta facendo e sai, a volte le società fanno scelte intelligenti, sbagliate all'inizio. Certo, intelligenti dopo, e perché dopo giocano tutto sulla esatto. carta anche della rivalsa, anche no? perché in queste categorie ci vogliono sempre allenatori di un certo spessore. È vero. Guardiamoci le interviste post partita. Vittoria della Don Carlo Misilmeri 1-0 contro il Casteldaccia. Abbiamo provato più volte a mettere la palla a terra, ci siamo riusciti, in alcune occasioni ci siamo riusciti, altre volte abbiamo sbagliato magari l'ultimo passaggio. Abbiamo trovato una squadra che ha lottato fino al 95esimo, per cui penso che questi ragazzi oggi hanno fatto una vittoria veramente importante. Non so che cosa è successo poi magari dagli altri campi, anche perché non so i risultati, però penso che dobbiamo guardare principalmente a noi stessi, a fare punti e a cercare di risalire un po' quella che è la classifica. No, vabbè, gli episodi in questo campo sono sempre decisivi, la verità è che abbiamo concesso i primi 10 minuti al Misilmeri anche perché noi avevamo un bel po' di defezione, quindi il tempo di trovare le giuste misure, e poi secondo me abbiamo fatto un'ottima partita. Credo che nel miglior momento, quando avevamo conquistato qualche punizione in più e qualche situazione in più, riuscivamo a uscire meglio, abbiamo preso un gol che era secondo me evitabilissimo perché è una serie di errori concatenati, dopodiché finisce il primo tempo, nel secondo tempo abbiamo fatto bene, abbiamo sfiorato subito il gol col palo di Mazzamuto e la parata di Zummo, poi abbiamo giocato, non abbiamo rischiato quasi niente e poi all'ultimo se Sferruzza magari la palla batte a terra invece di andare dritta per dritta in porta, magari beffiamo Zummo che si è dimostrato il portiere di valore che è, però non ho nulla da rimproverare i ragazzi, se no posso fare soltanto un plauso per quello che hanno fatto, perché oggi era complicato con 6 giocatori che sono possibilmente titolari in meno, ma a parte questo è stata una settimana un po' particolare, quindi posso soltanto dire grazie ai ragazzi per il sacrificio che hanno fatto. Sto bene, il campo era troppo pesante, si è corso tanto, si è battagliato tanto, la cosa più importante è che possiamo portare i 3 punti a casa per questo che abbiamo noi in testa, che portare la Don Carlo in un migliore posto di quello che abbiamo finito il 2023. Sì, peccato, è stato una partita difficile perché comunque l'avevamo approcciata bene, era comunque una partita difficile contro una grande squadra, però comunque al fine del primo tempo abbiamo subito il vantaggio comunque da parte del Misilmeri. Diciamo che in questa partita gli episodi ci sono girati male e diciamo che ci hanno condannato perché loro hanno avuto un unico episodio, questo, mentre a noi l'episodio del palo non ci è andata bene. Santo, parliamo di questa Nissa, ritorniamo a parlare della squadra di Nicola Terranova, imbattuta ancora nel campionato di eccellenza, 6 punti di vantaggio nei confronti proprio del Pro Favara, vince contro l'Oratorio San Cilia e San Giorgio, tra l'altro era anche sotto di qualche gol, è riuscita anche in questa occasione a tirare fuori probabilmente anche la qualità che c'è all'interno del gruppo. Parliamo come la stessa cosa poco fa del Siracusa, quando tu hai giocatori importanti di categoria che riescono a trascinare gli under, possono fare tutto, si può perdere 2-0 e recuperare. Evidentemente questa squadra è mentalizzata e quindi riesce a vincere anche delle partite strane. Tra l'altro ha un'ossatura ex Acragas che permette anche giustamente di giocare un po' sul velluto, soprattutto nei confronti di qualche squadra che ha qualche deficit tecnico. La Nissa, se fa la Serie D, secondo me con la stessa squadra che c'è adesso farebbe anche bene. Farebbe anche bene, sì, è vero, è vero. Guardiamoci gli highlights, 3-2 della Nissa contro l'Oratorio San Cilia e San Giorgio. Al di sopra delle righe il girone d'andata della Nissa, imbattuta e capolista solitaria nel girone A d'eccellenza, 11 biancoscudato che rende visita al campo sportivo Biagio Conte di Marineo all'Oratorio San Ciro e Giorgio in piena bagarre salvezza a quota 17 punti che non vince tra le mura amiche dal 15 ottobre quando travolse la super giovane Castelbuono. Passiamo al film dell'incontro grazie alle immagini a cura di Davide D'Amico, prima occasione offensiva all'11esimo, messa laterale per il Marineo va a vuoto. La
la difesa della Nissa ne approfitta D'Agostino davanti alle Zai, non trema, lo batte col pallonetto, 1-0 a sorpresa, il Marineo è in vantaggio contro la capolista Nissa. Al 13esimo la reazione della formazione di mister Terranova con il cross di Scaletta in zona Gueye, il portiere Sendin esce, non è una grande idea, Gudiac prova il destro, viene deviato fuori, minuto 13, cross di Privitera, tentativo di Barrera, ancora Sendin protagonista, poi Gueye la rimette dentro, allontana la difesa dell'Oratorio, minuto 14, la Nissa col cross dalla destra di Rossi, palese il colpo con la mano e allora calcio di rigore sul punto di battuta, Gueye per il gol che vale l'1-1, ha pareggiato la formazione di mister Terranova al 20esimo, però tutta la stoffa di Ciccio Maggio, calcio d'angolo per l'Oratorio, San Siro e Giorgio Marineo, lui si coordina con questo destro, lo spedisce all'angolino più lontano, 2-1 dei padroni di casa, nuovo vantaggio per l'Oratorio San Siro e Giorgio al 30esimo, la Nissa prova a reagire ancora, rimessa laterale, c'è una deviazione, il pallone carambola per Agudiac che però da ottima posizione alza la mira, 33esimo, anche Privitera col destro alla distanza oltre la traversa, minuto 37, calcio d'angolo che viene battuto corto, Privitera la mette in mezzo, una deviazione fa impennare la sfera, poi il tocco e poi la rovesciata del Poggio, Esposito fa 2-2, nuovo pareggio della Nissa, non muore mai la capolista, l'ex Ionica trova il gran gol, lo riapprezziamo a rallenti, ultima emozione al campo sportivo Biagio Conte di Marineo, 2-2 tra Oratorio San Siro e Giorgio e Nissa nel primo tempo, inizia la ripresa, subito il portiere Sendini impegnato da Neri, minuto 80, il pallone sul palo più lontano, dove arriva la corrente, Esposito, ancora lui la doppietta su passaggio perfetto di Privitera, un gol pesantissimo, una vittoria che può valere oro nella corsa alla Serie D per la Nissa che però trema con questa conclusione all'87esimo, volo di Elezai, l'ex Agragas blinda la porta, finisce così una pazza prima gara di ritorno per la Nissa, il 2024 inizia con la vittoria sull'Oratorio San Siro e Giorgio Marineo, a 10 dalla fine decide Esposito. Vittoria importante dunque della Nissa che si lancia sempre di più verso la vittoria finale in questo girone A del campionato di eccellenza. Possiamo chiudere a questo punto il pronostico, no? Giochi fatti? Sì, secondo me con sì. il Pro Favara che dovrebbe sulla carta essere leader nel discorso dei play-off. Il campionato ovviamente ancora è lungo, però per la marcia che sta facendo la Nissa non si può non dire che la Nissa vincerà il campionato. Voltiamo pagina perché adesso parliamo del girone B del campionato di eccellenza. Anche qui si è giocata la prima giornata di ritorno, subito i risultati. Real Siracusa Belvedere batte Santa Croce 3-0, Mister Bianco 2011 batte Leonzio 1909 3-0, Enna Calcio batte Messana 1966 2-1, Paternò Calcio batte Città di Gela 7-1, pareggio tra Rocca Acquedolcese ed Imesi Atletico Catania 94, 1-1 il risultato finale. Ionica FC batte Mazzarone 1-0, Leonfortese che perde in casa contro la Nebros 1-0 ed infine pareggio tra Milazzo e Modica. Duello che continua in vetta in questo girone B del campionato di eccellenza. Al primo posto troviamo l'Enna di Campanella, al primo posto con 38 punti, 37 il Paternò, con 30 il Modica Calcio, 26 punti il Real Siracusa Belvedere, 25 Nebros e Città di Gela, con 24 il Milazzo, con 22 punti Leonzio 1909, Mazzarone Calcio, 21 punti la Ionica FC, con 18 Mister Bianco 2011, 14 punti Rocca Acquedolcese, 13 punti Leonfortese, chiudono la classifica l'Imesi Atletico Catania 94 ed il Santa Croce con 12 punti ed il Messana con 10 punti. Se nel girone A abbiamo la Nissa di Nicola Terranova assoluta protagonista, nel girone B sono 3 le squadre che sulla carta tentano di vincere il campionato di eccellenza. Su tutti abbiamo l'Enna al primo posto, a seguire il Paternò, ma la terza incomoda potrebbe essere la squadra di Strano, questo Modica che cerca di trovare posizioni importanti
anche in vista playoff. Il Modica era stato costruito per vincere il campionato, sta facendo un po' di fatica, però ha cambiato guida tecnica. E penso che alla fine queste 3 squadre si contenderanno il campionato, anche perché Pippo Strano è una certezza, perché con la sua esperienza e col il suo carisma riesce a trascinare la squadra. Il Paternò non è una sorpresa, ripeto, perché come ho detto prima è una squadra importante. Il Modica sta facendo un po' di fatica, però penso che alla fine queste 3 sono le antagoniste al campionato, a vincere il campionato. Un Enna che comunque con l'arrivo di Giovanni Campanella ha trovato continuità dei risultati che sono fondamentali in un campionato come quello dell'eccellenza. Ma Campanella non lo scopro io, è un allenatore importante, un allenatore che dove va ha sempre fatto bene, ha portato secondo me serenità nell'ambiente e poi con la sua esperienza, la sua capacità di allenare una squadra sta facendo quello che effettivamente andava fatto, bravissimo. Infatti, guardiamoci gli highlights. Vittoria dell'Enna nei confronti del Messana 1966, risultato finale 2-1 proprio per la squadra di Campanella. Testa coda al generale Gaeta tra Enna e Messana, sono ben 25 punti che distanziano i gialloverdi dai messinesi, reduci da una rivoluzione tecnica che ha portato in panchina Tudisco al posto di Patti. Con l'ausilio del mercato dicembrino arrivi di lusso in casa Messana, Fragapane, Corso, Biondo, Cannavò tra gli altri. Ben più distese le festività in casa Enna, campione d'inverno e primo della classe al Giro di Boa nel girone B d'eccellenza. Si riparte dopo la vittoria contro il Modica, la formazione di mister Giovanni Campanella era stata trascinata dal gol di capitano Cocimano e adesso si ritrova rafforzata con l'innesto dell'ex Sampdoria Marco Rossi. Un'occhiata allora al primo 11 del 2024 con Di Carlo, Santonocito, Rossi, Tosto, Sena, João Pedro, Boscaglia, Sessa, Cocimano, Veneroso e Vitelli. Grazie alle immagini a cura di Enzo Fallica possiamo partire col film del primo tempo. Passano 7 minuti, l'Enna ci prova, calcio di punizione, battuto veloce in zona João Pedro, appoggio di testa a Vitelli che entra in area, non trova però la coordinazione, brava la difesa della Messana. Peloritani che al nono provano ad affondare, sventagliata in zona Fragapane, Santonocito va a vuoto, Fragapane mette il pallone in mezzo, si presenta così Marco Rossi, anticipo su Cannavò e pallone allontanato. Dall'altra parte Cocimano prova ad inventare per Vitelli che parte in posizione regolare per tutti, non per l'assistente che ferma il possibile 1-0 giallo-verde minuto 25. Parabola clamorosa di Sessa in zona Veneroso, si ritrova davanti a Lima, è freddo nel batterlo con questo sinistro che finisce all'angolino basso. Primo gol del nuovo anno firmato Mauro Veneroso in casa Enna. L'ex San Cataldese sblocca il match contro la Messana. Al 34esimo provano a reagire quelli in maglia nera col traversone dopo un calcio d'angolo corto che pesca Soares in mezzo, colpo di testa che però finisce al lato. L'Enna si ripresenta in zona offensiva al minuto 33, un pericolo per la porta di Lima perché c'è la sventagliata in zona Veneroso, liberato a destra, prova a convergere sul mancino, riesce a farlo, punta il primo palo, il pallone sbatte sul legno, minuto 38, l'Enna spinge, pallone messo all'indietro in zona Boscaglia, l'ex rende, arma il destro, forse deviato, arriva il gol, quello che vale il 2-0, quello che mette in discesa la partita per l'Enna dopo la firma di Veneroso. Anche Boscaglia al generale Gaeta, 2-0 sulla Messana per la formazione di mister Giovanni Campanella che guadagna su questo parziale gli spogliatoi. Inizia la ripresa, subito un cambio, minuto 62 entra Cristiano al posto di João Pedro, minuto 67 la Messana prova a non arrendersi, a destra su questa rimessa laterale viene liberato Barbera che trova lo spazio per il cross, carambola impazzita, Cafarella, destro deviato dalla schiena di Tosto e poi c'è il miracolo col mantello di Totò Di Carlo. Vediamo qui la parata da parte dell'estremo difensore dell'Enna che tiene a galla i suoi. Calcio d'angolo per la Messana, stavolta Di Carlo esce a vuoto, c'è un contatto tra Cristiano e Isaia in area di rigore per il direttore di gara, si può
può proseguire. Si resta sul 2-0 quando esce Veneroso tra gli applausi. Entra Adeyemo, minuto 87, proprio il neoentrato, maglia numero 20, in verticale su Sessa, il cross sul secondo palo dove doveva soltanto spingerla Cristiano, incredibilmente cancella il tris, calcio d'angolo per la Messana in chiusura di partita. Isaia riscodella dentro dove è corso, stoppa col petto, mette col destro e trova il gol del 2-1, ma è troppo tardi per la formazione di mister Tudisco, che viene superata per 2-0 dalla capolista. Si conferma infatti prima in classifica. Ritorniamo a parlare di questo Paternò che liquida con un perentorio 7-1 il Città di Gela. Non ho capito bene se il Città di Gela a questo punto abbia un po' mollato. Sì, io avevo visto la partita Imesi Atletico Catania contro il Gela. Il Gela ha una corazzata, una squadra importante di giocatori di categoria anche superiore. Io domenica, quando ho visto il risultato, ho detto secondo me c'è qualcosa che non va. È uno sbaglio, perché è impossibile. Invece poi era effettivamente vero, quindi c'è da pensare che forse avranno smantellato, non lo so, perché è impossibile che una squadra come il Gela, sono giocatori veramente forti e che hanno fatto delle categorie anche superiori, quindi o hanno mollato o hanno smantellato. Guardiamoci gli highlights. 7-1 proprio per la squadra di Filippo Raciti. Il 2024 dei rossazzurri inizia in modo perfetto con un risultato pirotecnico. È 7-1 contro il Gela al Falcone Borsellino nella 16ª giornata di eccellenza Girone B. Al 18° il Paternò mette il piede sull'acceleratore e non lo toglierà per tutto il resto della gara. Asero disegna per Micoli, che trova l'incornata vincente che batte l'estremo difensore gelese Di Martino per l'1-0 del Paternò. Il portiere del Gela però non può nulla 10 minuti dopo, quando Maimone mette in mezzo il pallone da calcio piazzato, respinta che favorisce Alessio Asero, che stoppa il pallone e la mette alle spalle di Di Martino. Situazione simile a quella che ha portato al gol del 2-0 si ripropone appena 4 minuti dopo. Cambia la posizione del calcio di punizione, ma non il marcatore. È ancora Alessio Asero a realizzare il gol del 3-0, minuto 47. Nel recupero c'è spazio anche per il poker del Paternò. Asero serve Greco, che allarga per Panarello, è bravissimo a trovare Nicolas Micoli, che insacca con un colpo di tacco il gol del 4-0. Nella ripresa la storia del match non cambia, lancio di Aleio a cercare un suo compagno di squadra, la difesa del Gela sbaglia clamorosamente con Golisano, che serve Alessio Asero, colpito da Di Martino in area di rigore. Per il direttore di gara Carnemolla della sezione di Ragusa non ci sono dubbi, e calcio di rigore per il Paternò, trasformato alla grande da Luca Belluso, fin lì a secco di gol. A sfiorare il gran gol, che poi troverà qualche istante dopo sempre su calcio di punizione, e Salvo Maimone, in questa occasione a negarglielo solo la traversa, ma sulla respinta. Nel posto giusto, al momento giusto, si trova Carmelo Greco, che manda il Gela al KO definitivo 6-0. Al 18° arriva il gol del Gela, che però servirà a ben poco. Lancio dalla difesa sul quale si fionda Resuf, che sfrutta al meglio la sua occasione. All'83° ecco il super gol di Maimone, prende la mira e calcia e realizza un gol strepitoso con una parabola imprendibile per Di Martino. Maimone fa 7-1, il 7 ce l'ha anche sulla maglia, e si chiude così una domenica strepitosa per il Paternò e per i suoi tifosi. Al triplice fischio inizia la festa al Falcone Borsellino per una giornata che sicuramente verrà ricordata dai paternesi e non solo. Nel prossimo turno di campionato il Paternò ritroverà mister Filippo Raciti e affronterà la Nebros.
Paternò che tra l'altro ritornerà in campo a fine mese per giocarsi la finale contro la super giovane Castelbuono. C'è la possibilità di nuovo per Filippo Raciti di fare chissà un'accoppiata. È successo a Ragusa sia in promozione che in eccellenza con vittoria di Coppa e vittoria di campionato. Potrebbe succedere anche questa cosa con il Paternò, sarebbe una bella ennesima soddisfazione. Ma sì, sicuramente, anche perché il Paternò ha tutte le possibilità di andare a vincere anche la Coppa. Quindi io glielo auguro, anche perché ovviamente dobbiamo tifare per le squadre più vicine alla provincia di Catania. Alla provincia di Catania, io glielo auguro di cuore, anche perché, ti ripeto, perché Filippo lo merita. E il presidente Mazzamuto, secondo me, è una persona che di calcio ne capisce tanto, ed è giusto che anche lui una volta tanto si prenda i meriti che merita. Super giovane Castelbuono però che la finale se la giocherà, perché Bognanni alla sua prima finale è uno che non molla facilmente e ha in mano un bel giocattolino. Angelo è un allenatore anche importante, bravo, ha sempre fatto bene nelle squadre dove è andato. E certo è sempre un rebus, no? Perché gioca con una squadra giovane e fa bene. Evidentemente questi giovani che ha sono dei giovani che nella categoria ci stanno bene. Un'inviata di argentini però, perché sì. Poi su questo ti voglio chiedere un tuo parere. Sì. Non siamo stati un po' troppo sommersi da extra europei? Sì, perché praticamente ti dico la verità, io dove sono stato anche fuori, no? Mi sono sempre trovato con ragazzi argentini, poi ragazzi del Camerun. Cioè, il problema è questo, che questi ragazzi, a differenza dei nostri giovani, hanno fame, hanno voglia, anche perché il loro stipendio che prendono lo mandano alle famiglie. Quindi quando arrivano qua sono proprio mentalizzati a fare il calciatore, perché fanno una vita sana, mangiano bene, si allenano bene, quindi siamo stati sommersi. Però ben vengono in questo caso. Assolutamente sì. Bene. Chiudiamo qui anche la parentesi dedicata al campionato di eccellenza. Ritorniamo a parlare del campionato del Mascalucia San Pio X, un campionato che abbiamo detto in questo momento vede la squadra di Mascalucia praticamente nella zona bassa, cercherà disperatamente di uscire fuori dai play-out con buone potenzialità. Mi hai detto proprio ad inizio di programma che hai in mano dei ragazzi giovani che hanno veramente voglia di giocare e dimostrare di avere delle qualità. Sì, perché sai, quando hai giovani a volte la non malizia, non essere, perché sono tutti ragazzi che vengono dagli allievi, dalle juniores. Sono un po' più spensierati. Sono più spensierati e pensano che stanno giocando ancora negli allievi, nella juniores, quando poi il campionato è totalmente l'incoscienza diverso. È dalla loro. Esatto. Con buone possibilità anche di fare risultati. Il nostro campionato praticamente è spezzato, no? Sì. Perché secondo me il Vittoria, dove io sono stato, vincerà il campionato, perché è una corazzata, una squadra importante, costruita bene. Il presidente Miccoli ha fatto un investimento. È tosto. Sì, ho avuto il piacere e l'onore anche di conoscerlo. Poi c'è l'Avola. Poi c'è l'Avola che ha una buona squadra, l'ho vista, la gioca bene. Il mister Attilio Sirigu sta facendo un grandissimo lavoro. E poi c'è un'altra squadra giovanissima che è il Priolo Gargallo. Ma è una squadra che gioca da tempo. Sì. Insieme si è consolidata, sta facendo un ottimo campionato, non per altro. Nico Porchia sta il fatto suo. Domenica ha vinto anche ad Avola ed è difficilissimi andare a vincere lì. E quindi sono contento che una squadra giovane riesce ad avere questi risultati. Tra l'altro il tuo ritorno in panchina serve anche di buon auspicio per la prossima stagione, perché credo che riuscire a programmare una stagione dall'inizio è un'altra cosa, certo, no? Certo. Avete parlato di questo anche in società? No, l'unica cosa che quando mi hanno chiamato il lunedì mi hanno detto solamente: mister, salva questo titolo. Poi non abbiamo parlato di nulla. Ovviamente io e loro siamo concentrati esatto. solamente in questo momento su questa salvezza. Quello che verrà il prossimo anno
lo prenderemo serenamente e tranquillamente, anche perché non so se lo sai, a Mascalucia il campo è chiuso. Sì, purtroppo. Stanno facendo praticamente lo stadio nuovo, praticamente tribune nuove, spogliatoi nuovi, l'erba nuova, quindi il prossimo anno il campo di Mascalucia sarà un gioiellino per la squadra di casa. Quindi per questa stagione c'è qualche sofferenza anche dove allenarsi? Noi praticamente ci alleniamo a San Pietro Clarenza, siamo insieme al San Pietro. Loro hanno dei giorni, noi abbiamo altri giorni. Beh, qualche sacrificio lo stiamo facendo, però io grazie anche al mio staff, oggi per esempio andiamo a fare un lavoro in palestra, poi facciamo il mercoledì, il giovedì e il venerdì, perché ovviamente per noi questa partita è vita, certo. ed è vitale andarla a vincere. I ragazzi sono concentrati, già ieri abbiamo fatto una partita con la Juniors, anche perché il 95% dei ragazzi della Juniors fa parte della prima squadra, hanno fatto un buon lavoro, già si vede non per essere modesto, si vede anche un po' la mia mano, perché già la squadra gioca a calcio, impone, arriva tantissimo alla conclusione, infatti abbiamo fatto 5 gol. E sono sicuro, io sono convinto che ci salveremo. Sono felice, sono contento, intanto perché ho ritrovato Santo con la stessa determinazione con la quale ti avevo lasciato qualche anno fa, a dimostrazione che il calcio aiuta tantissimo, no? Lo abbiamo detto proprio in apertura di trasmissione, il tuo momento viene anche aiutato da questa voglia di ritornare ad essere protagonista in un campo di calcio. Sì, assolutamente sì, io ti ripeto, il mio ultimo tassello era quello di tornare al calcio e se mi permetti di dire, voglio dire a tutti quelli che ci stanno seguendo di pensare giorno per giorno, perché non fare programmi a lungo termine, perché a volte quello che mi è successo a me io non avrei mai pensato che mi succedesse, invece è successo e ti ripeto, grazie alla preghiera a Dio, alle persone che mi sono state vicine, io vivo giorno per giorno. Oggi sono qui e ringrazio Dio che mi ha dato questa giornata. E noi ti auguriamo le più belle cose possibili per il proseguo della tua stagione calcistica. Grazie per essere stato con noi, Santo Mazzullo. Per me è sempre un piacere stare con te e un grazie per l'invito. Grazie dunque a Santo Mazzullo, ospite di questa puntata odierna di Penalty che si conclude qui. Vi ricordo che domani sul canale 19 del digitale terrestre di TVM Palermo avremo una seconda parte dedicata proprio al campionato di promozione ma anche al campionato di prima categoria. Con Penalty in versione Serie D ed eccellenza chiaramente ci rivedremo mercoledì prossimo, non più vi ricordo alle ore 13 ma alle ore 15 sempre sul canale 15 del digitale terrestre di 7 Gold. Grazie per essere stati con noi, appuntamento alla prossima.